Cordiale buongiorno, gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda l'informazione su Friuli TV del mattino. Scossa di terremoto registrata nella notte, per la precisione alle 4:41 a Clout, la magnitudo 2.9 sulla scala Richter, epicentro a 9 km est-nord-est dall'epicentro, con ipocentro a una profondità di 12 km. Non si registrano danni a cose o persone. I vigili del fuoco, dalle prime luci dell'alba, stanno operando da Aiello del Friuli per un violento incendio che ha interessato Villa Elena Strassoldo, dimora storica. Sul posto diverse squadre giunte dal comando di Udine e dal vicino distaccamento di Cervignano. Non si registrano feriti, ma i danni, da una prima stima, sono ingenti. Un uomo è stato soccorso nelle prime ore di oggi, intorno alle 2:30, per le ferite riportate a seguito di un incidente stradale accaduto a Visogliano, nel territorio comunale di Duino Aurisina. Per cause in corso di accertamento da parte dei carabinieri, ha perso il controllo dell'auto che stava conducendo e la vettura si è capottata finendo contro alcune macchine in sosta. Sul posto l'equipaggio di un'ambulanza arrivata da Opicina che ha assistito la persona ferita, un ragazzo di poco più di 20 anni, poi trasportato all'ospedale di Catinara, fortunatamente con ferite non gravi. Chiudiamo qui questa edizione flash del mattino, ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Legno Interni, falegnameria dal 1946. Rivenditore di porte a Udine, Gorizia e Trieste, porte blindate, pavimenti, serramenti, scale, arredi su misura, punto di riferimento nella qualità e nel design. La falegnameria opera nel campo dell'artigianato e mette a disposizione del cliente la sua conoscenza per offrire un prodotto all'avanguardia, in grado di soddisfare anche i clienti più esigenti. Legno Interni, la tua casa su misura.